ore 7:25, si comincia a vestirsi. Pronti alla partenza. Pausetta colazione. Pausettina colazione fatta e si riparte. Carico per l'endurata. Buonasera. Asciutto, io intanto la ceno. C'hai un ramo attaccato? Ah no, è staccato.
La spengo o vado su? Almeno dopo in giù la No. Bravo Leo! Pausa salvezza. Ribassi, detrazione. Bravo. Vai!
Vai! Vai! Ora gas! Vai, vai! No! Vai Maggio!
Vai.